Salve a tutti amici, ma soprattutto amici Tremontovaldo, benvenuti in questa sera in compagnia di Frank e Necros. E questa sera abbiamo in anteprima un intervistore. Abbiamo proprio i Nemexis, abbiamo Alberto e Raffaele, giusto? Posso farvi un piccolo appunto? Dici pure. Si dice Nemexis, non Nemexis. Ok, colpa di Cristo. Iniziamo intanto a parlare diciamo della vostra nascita. Derivate da band diverse oppure proprio una band partita così con voi? Beh, diciamo che l'idea del gruppo è nata tanti anni fa e l'idea di iniziare a suonare per me è nata molto prima ancora, nel senso ero ancora uno di quei bambini che andava dietro MTV a vedere i Metallica e cose, diceva "Mo quanto sono fighi, anche io come loro". Poi alla fine mi sono trovato con una famiglia, con una madre estremamente cristiana e quindi capì, chitarra elettrica, tutto quello che riguarda il mondo metal e tutta la musica del demonio, quindi ti vedevi anche tipo mia nonna che appena presi la chitarra se ne venne qui con la bottiglietta della Madonna, i santini e le benedizioni, tipo, capì? Minchia poi la Madonna Immacolata! Tutta sta roba qua praticamente, quindi ho dovuto iniziare sempre con quell'obiettivo, però all'inizio a studiare musica classica per cominciare a capire come funziona, come leggere gli spartiti, come funziona tutta la musica, come funzionano gli strumenti. Quindi ho fatto anni e anni di praticamente musica classica e suonavo nella banda del paese, pure io suonavo il trombone, suonavo, per dirti, perché purtroppo da queste parti c'è questo concetto, diciamo, sbagliato. Sì, Sono al molto... sud è un po' più sentita come questione, dato che nei paesini generalmente la gente è estremamente religiosa. Quindi basta vederti con i capelli lunghi, il chiodo e sei automaticamente un seguace di Satana o roba del genere. Tranne per lui che sembra Gesù Cristo. Effettivamente io sembro un po' Gesù. Poi tanti anni dopo che ho fatto 3 anni di conservatorio, poi mi hanno cacciato per la cattiva condotta letteralmente, perché perché si pensa che l'ambiente della musica classica è un ambiente, capi, tutto serio, tutto di fighetti, insomma. In realtà ti trovi più pezzi di merda là che nei peggiori quartieri proprio di Scambia. Delicatissimo comunque. Vabbè, per dare un esempio al pubblico, dai. Riuscii a prendere la prima chitarra che ho ancora oggi, è tutta truccata e modificata, però capito, è un ricordo, è un peccato venderla. Quindi mi è costata più di modifiche che di chitarra in realtà. Il primo amore non si scorda mai. Tu pensa che c'ho anche la chitarra, cioè la custodia per quella chitarra e non ce l'ho per le chitarre più buone, quindi... È un cimelio ormai. Sì, no, è un cimelio, cioè praticamente quando sarà lo darò ai miei nipoti. E poi comunque proseguendo nella storia. Dopo che presi la chitarra, e ovviamente all'inizio è stato parecchio difficile anche iniziarci a capire qualcosa e mi sentivo ancora più preso per il culo, perché dopo tanti anni di musica classica e passare uno strumento diverso, cose, studiarlo da solo, perché non ho mai preso una lezione in vita mia di chitarra, tutto su internet, libri e cose varie. Quindi capisci che iniziare da zero e sapere che in realtà non sai niente e hai buttato degli anni è una cosa che ti senti un po' male, mettiamola così, oltre un'infinità di bestemmie in quel periodo che infinite. Poi diciamo il fatto di prenderla un po' più sul serio è stato perché comunque io sono sempre cresciuto più o meno da solo, nel senso mia madre non c'era mai, cioè è come se non ce l'avessi mai avuta, cioè, separati da sempre, mio padre sempre fuori, però cioè, alla fine qualcuno deve pur portare avanti la famiglia. Io non ho mai avuto niente da nessuno, neanche dai genitori, cioè vado a lavorare da quando avevo 16 anni, andavo in campagna. Quindi non avevo praticamente niente da fare. Conservatorio mi cacciarono, cattiva condotta e tutto questo. Tutto il resto andava male, nel senso che sono stato bocciato 2 volte, sono stato bocciato perché andavo pure a lavorare, e niente, è andata così. Per il fatto che volevo iniziare questa cosa qui di suonare chitarra, che mi sono sempre appassionato un po' ai gruppi, queste cose, venivo visto come la bestia di Satana di turno
quindi sono stato anche abbandonato praticamente dagli amici, cioè praticamente sono rimasto totalmente da solo e col culo per terra, non avevo altro da fare, non avevo niente che mi tenesse praticamente vivo a dire oggi mi devo alzare per fare qualcosa, e mi sono messo lì in una stanzetta praticamente di 5 metri quadri letteralmente con sta chitarra in mano a cercare di capirci qualcosa, tant'è che all'inizio non c'avevo manco l'amplificatore perché soldi non ne stavano. Non cioè, l'attaccavo allo stereo, cioè avevo preso l'ingresso quello line-in, avevo modificato le resistenze d'ingresso per avere l'impedenza giusta, ma senza entrare nei dettagli tecnici, perché il segnale del line-in ha 100 mV di segnale contro i 10 mV di segnale che serve per un microfono. Vabbè, è già un discorso tecnico, abbiamo capito. Sta Raffaele che mi sta guardando male perché lui capisce. Scusatelo, a volte è un po' logorroico, si perde nel discorso. Adesso parliamo delle vostre, quando vi siete uniti, delle vostre influenze musicali. Partiamo da quando ci siamo uniti o dalle influenze musicali? Sì, un po' le vostre influenze musicali e Allora, partiamo dalle influenze musicali di ognuno, perché non è una cosa semplice e uguale per tutti. Diciamo che dal mio punto di vista io ascolto un po' tutto, però diciamo sono fanatico dei Behemoth, dei Dimmu Borgir e di sta roba qui. Più i Dream Theater, che sono un must, perché cioè sono i Dream Theater, non c'è tanto da... allora, l'anno prossimo. Vabbè. Magari. Mentre invece dal mio lato diciamo che io sono diventato un metallaro come si deve da una scuola un po' più thrash metal, quindi con i Metallica, gli Slayer, poi più in là, diciamo crescendo, ho cominciato ad ascoltare anch'io Behemoth, Dimmu Borgir, perché sono anche un amante di musica classica e poi combinare la musica classica con il metal per me è geniale, perciò fanno parte della mia cultura musicale. Lo stesso vi possiamo dire anche per Mario, dato che io e lui ci conosciamo da penso 20 anni, ne abbiamo 22 tutti e due, quindi siamo cresciuti insieme. Ma infatti, Raffaele, ti dico che dopo ne parleremo dopo, ma ascoltando alcuni dei vostri pezzi ho sentito che appunto la base è thrash black, diciamo, però poi di tanto si sente che si respira un po', non so, del prog, della classica, del Sì, anche un po' di death in qualche punto si sente. Cioè la base è bella pesante, ma ogni tanto ci sono questi intermedi un po' più ariosi, diciamo, giusto? Sì, a noi piace molto anche la musica classica, quindi abbiamo voluto dare anche un'impronta un po' più particolare ai brani, proprio appunto scegliendo di inserire parti melodiche come possono essere quelle strumentali di orchestre e così via. Adesso tornando al discorso di prima di come ci siamo conosciuti noi in formazione attuale, diciamo ripasso la parola ad Alberto, dato che lui è il primo che ha conosciuto il bassista che poi ha chiamato me, quindi può raccontarlo lui. Sì, in effetti, cioè, prima di arrivare alla formazione attuale c'è stato un... cioè, quante saranno state adesso? Non mi ricordo neanche io quanti sono stati, però diciamo che chi c'era prima non ha avuto la pazienza di aspettare di tirare fuori un qualcosa di particolare, un qualcosa di unico in un certo senso. Mentre poi un po' per fortuna, un po' perché li ho cercati effettivamente, ho conosciuto Mario e poi di conseguenza Raffaele. Mario l'ho conosciuto, che anno potevo fare? Tipo il secondo industriale potevo fare, e mi ricordo un evento tipo per le borse di studio, cosa, lo conobbi così per caso, e mi ricordo anche che c'aveva una chitarra che mi ricordo che la prima cosa che mi ricordo di lui è che c'era una chitarra con le meccaniche che non funzionava. L'ho conosciuto perché, capisci, cioè, c'erano le meccaniche così e io, fammi vedere, vediamo se ti posso dare una mano. Poi una cosa tira l'altra, ma tu cosa suoni? A me il blues sto studiando, questa roba qua praticamente, cose anche un po' generiche, però comunque ho conosciuto Mario, che poi anche non suonando con noi all'inizio è sempre stato attirato dal gruppo, è sempre stato interessato all'idea di creare questo genere di cose, fino a quando poi non siamo rimasti, cioè non sono rimasto
quel caso senza bassista per l'ennesima volta, forse la 999esima milione di volte. Sono sempre così, guarda, anche qui in Veneto. Purtroppo l'ambiente è un po' questo, soprattutto tra i ragazzi. E quindi poi chiesi a Mario, che all'inizio suonava la chitarra, e gli chiesi se mi avesse fatto questo favore di suonare il basso. Sì. Essenzialmente il primo basso uso il mio, perché c'avevo anche un basso, perché comunque piano piano mi farò una collezione di strumenti, c'ho tutto, c'ho chitarre, bassi e tastiere, poi con il mio imparò. Poi il caso volle proprio che l'anno dopo... Qui riprendo io la parola perché io me lo ricordo, c'è un ricordo indelebile, perché è stato quando io ho conosciuto Alberto. Allora c'era il 18 anni di Mario, che sarebbe il bassista, come ho detto ci conosciamo da una vita, e dovevamo andare in campagna perché lui qui ha un piccolo casolare in campagna e eravamo lì per festeggiare. E lui aveva detto: senti Raffaele, vedi che ho invitato anche il cantante di questa band con cui sto suonando adesso e ce ne andiamo con lui, perché noi all'epoca non avevamo la patente. Vabbè, ci vediamo e lo aspettiamo. Al che io mi vedo arrivare questo tizio enorme, perché Alberto è abbastanza pompato, in una 1 bianca con gli Slayer a palla, arrabbiatissimo. Io guardo il mio amico e fa: ma questo dove l'hai trovato? Vabbè, poi ci siamo conosciuti così e abbiamo passato il resto del tempo in macchina a pogare. E poi per, diciamo, mia fortuna, tra virgolette, il chitarrista che avevano all'epoca se n'è andato per dei motivi un po' particolari. Il 99esimo chitarrista. E quindi mancavano di un chitarrista e Mario ha fatto il mio nome, da allora sono entrato anch'io nella band e siamo rimasti noi tre. I batteristi poi ce li passiamo in base a come capi, che ci creano un po' di problemi anche loro. I batteristi, che storia di merda, che bella storia, vero? Allora, siamo arrivati a quando vi siete incontrati, adesso parliamo un po' dell'album, come è nato, le musiche, i testi, di cosa tratta. Allora, Okay. inizi tu? La parola è mia in questo caso. Diciamo di come è nato, ovviamente l'idea è stata principalmente di Alberto e della formazione che ha avuto prima che entrassimo io e Mario, che poi hanno sviluppato i primi brani. Poi il resto, da quando siamo entrati ovviamente io e l'attuale bassista, abbiamo ovviamente contribuito a finire di comporre le canzoni, i testi, la stesura e tutto quello che concerne appunto il disco. Allora, noi nell'album parliamo di questa figura che è il War Master, appunto come suggerisce il titolo, War Master's Blood. Allora, il War Master è chiaramente una figura emblematica dalle molteplici sfaccettature e sicuramente la sua interpretazione va ricercata in senso metaforico. Infatti dapprima, quindi con i primi brani, abbiamo deciso di rappresentarlo come un guerriero dalle connotazioni mitiche principalmente. Tuttavia, con lo scorrere dei minuti si può notare come appunto questa figura di guerriero sfumi in qualcosa di più ampio e complesso. Diciamo, a questo punto il War Master diventa un concetto, diventa l'istinto che ha ogni uomo di ripudiare ogni forma di oppressione che gli viene imposta, promossa. E nel caso specifico dell'album abbiamo scelto come oppressione, la prevaricazione che la società di massa moderna esercita su ogni individuo che ne fa parte. Diciamo che in quest'ambito ogni individuo è irrimediabilmente compromesso appunto da questo tipo di prevaricazione, non può fare a meno di far prevalere gli obblighi sociali su quelli individuali, un po' se vogliamo tirare il paragone con la maschera pirandelliana per esempio. Quindi abbiamo voluto dare un significato specifico al nostro album che diventa più o meno come un messaggio che tenta comunque di cercare di svelare questo tra virgolette velo di maglia e quindi far capire all'ascoltatore la condizione che appunto è costretto a vivere. Ovviamente, essendo parte di ciascun individuo, quindi essendo una metafora, ogni ascoltatore può individualizzare questa cosa in base alle proprie esperienze e quindi può viverlo e interpretarlo un po' appunto la propria individualità. E questo è il messaggio principale che abbiamo voluto dare nell'album, che appunto, come ho detto, si va ad esplicare più avanti con le canzoni. Infatti se
si può notare che le ultime canzoni parlano molto di più di questa tematica rispetto alle prime, proprio per questo tipo di concetto che abbiamo voluto dare. Praticamente non segui la massa, cioè subito si segue la massa e poi si cerca invece di... Sì, detto più in parole povere, diciamo che... venga fuori rispetto al resto, ecco. Sì, esatto. Come ho detto prima, volendo tirare il paragone con Pirandello, sarebbe una specie di crisi dell'io, quindi far capire all'individuo appunto cosa è, come è costretto a vivere e di non accettare tutto come la realtà lo impone, la società lo impone, ma di usare, diciamo, la propria testa e riflettere su appunto tutto ciò che ci circonda al posto di accettarlo passivamente. Bello, molto profondo, perché bel concept, intendo. Grazie. Bene, no, davvero. E anche le musiche, come ho detto, c'è questa base appunto pesantissima, bella, e poi tanto questi intermezzi che danno tutta un'altra aria, diciamo, alle canzoni. Se vogliamo, sono fatti anche per sottolineare questo tipo di, diciamo, concept che ha l'album. Allora, Alberto e Raffaele, parliamo del vostro nome, del nome della band, l'origine. Vai. Sì, allora riprendo io la parola. Il nome della band Nemexis deriva, diciamo, dall'unione di due parole, Nemesi ed Existo. La prima deriva dal greco e sta ad indicare la personificazione di un'entità divina astratta che i greci antichi ritenevano fosse la tutrice dell'equilibrio e dell'ordine in tutte le cose dell'universo, mentre la seconda, Existo, è il presente indicativo del verbo latino existere, e quindi esisto. Perciò il nostro nome sta ad indicare la visione dell'individuo che appunto vive all'interno di questo flusso regolato da un ben preciso equilibrio. Quindi, diciamo, è questo il significato del nome della band. Che poi tra l'altro avete portato nell'album più o meno, no? Sì, sì. Questa cosa è... Sì, nome e album sono stati pensati nello stesso momento. È un concept abbastanza lineare e coerente. Bene, niente, i nostri amici, i nostri ascoltatori dove si possono trovare i social e anche la vostra musica, dove possono trovarla, acquistarla? Allora, come musica è distribuita dappertutto, in qualsiasi store online, tipo Spotify, Amazon Music, Google Play, Tidal, Napster, Bandcamp. Abbiamo anche è vero, abbiamo anche Bandcamp, e stanno anche i testi su Bandcamp, ora che ricordo. Anche su YouTube c'è qualcosa. Su YouTube c'è qualcosa, ma non c'è tutto, perché stiamo facendo un discorso un po' diverso, cioè stiamo filmando ora per fare i video. Ci metteremo un bel po' di tempo a farli, però l'idea è di sfruttare ogni piattaforma per quello che è. Cioè, alla fine tu su YouTube vuoi vedere un video, non vuoi vedere, cioè, non vai per ascoltare, vai su Spotify, come in realtà funziona così oggi. Poi è anche più comodo perché c'hai il player, mentre su YouTube se spegni il telefono, cioè se metti in stand-by, che basta che ti devo far pagare il premium, quindi capito, non lo paga nessuno. Capacità di essere logorroico è incredibile, la tua capacità. Vabbè, sei tu che l'ho fatto letterato, dai. Vabbè, dai, stringiamo. Mentre come social abbiamo una pagina Facebook e una pagina Instagram. La pagina Instagram sta crescendo rapidissimamente, la pagina Facebook un po' meno, per motivi proprio di Facebook, che ormai si è un po' appiattito, diciamo. Comunque la pagina Facebook si chiama semplicemente Nemexist, mentre su Instagram ci chiamiamo Nemexist Official, col trattino basso a separare le due parole. Nemexist tutto minuscolo, trattino basso, tutto minuscolo, official, per essere precisi. No, vi salutiamo, ci teniamo particolarmente a ringraziarvi per averci dato la possibilità appunto di partecipare al vostro programma e quindi di poter promuovere il nostro album e parlare con tutti coloro che l'hanno voluto ascoltare di che cosa abbiamo voluto fare, e vi ringraziamo veramente di cuore per questo. Noi ringraziamo voi. Non so, qua lascio parlare Alberto, che è il maestro di queste cose. Noto si è fatto, l'amicizia si spart. Vabbè, a parte questa postilla folcloristica, volevamo salutare appunto il bassista Mario e Giuseppe Dentamaro, che è il nostro, diciamo, tra virgolette, produttore, dove siamo andati a registrare. Aspetta, più un saluto a tutti gli amici che ci stanno ascoltando. Vabbè, sì, chiaramente a tutti gli ascoltatori, è ovvio. Amici, parenti e conoscenti, ragazze varie.
Ed è esattamente quello che sì. Ma vaffanculo, viva la figa, sempre. Oh, esatto. Ma io non capisco perché li dovete dare corda su queste cagate. Cioè. Ma perché sono così saggi. Cioè, sono addirittura più stronzi di te questi, cioè ti rendi conto? E vedi che il problema non sono io, sei tu, capi? Vabbè ragazzi, dobbiamo lasciarvi. Va Andiamo, bene. ci sentiamo, grazie mille. Ciao, Dai, alla buonanotte. prossima. Buonanotte. Aspettiamo i